Oh, questo qui è Heli Creek Heli Fondo sabbioso Che cos'è un creek? Un creek è praticamente un... Oh, un ruscello, questo c'è qualcosa che però sfocia o sul lago o sull'oceano o su mare Questa qui è il creek All the way down to the ocean All theいただici Oh, un gueseronolo Qualcetta Questa è un guesonimo Questa è una altra Un guesonimo Ma che c'è una buona Grazie a tutti.